mazza non è buono questo papi, vai via non lascia in cedda di voi bravo vai Davide picchia a giurlo alza le mani di alessù pielle su pielle su e le mani metti che lo faccio, vai bravo bravo dai vai bravo dai eh vai vai Davide e ragazzino guida ripresa votio e guida E' un'altra cosa, non è un'altra cosa Ma è un'altra cosa Ma è un'altra cosa Due, tre Ma è una cosa Però, però, due volte, oltre di una cosa Montancio, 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 Montancio Montancio, Montancio, Montancio Su Uno Via a terra Uno Brava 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 bravo Davide, sulle mani eh alza Davide bravo Davide alzi sull'esca ora ora il caffè che fa Davide dov'è? vai meglio Davide va via da lì, va via, va via esci come è Mario? vai via da Davide vai via da Davide faccio Davide faccio Davide cerci, cerci, cerci davvero a cerci davvero a cerci sotto, sotto, sotto sotto trova sotto brava sotto bravo ma se ci è? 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 vado venito bravo, rifatto vado venito bravo dai che è il mutante ingeni bravi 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 Grazie a tutti. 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 Vai, vai. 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 Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Mi canciuro, mi canciuro, eh, eh! Mi canciuro, mi canciuro, eh! Mi canciuro, mi canciuro, eh! Bravo Dalì!